Ciao, in questo video analizzeremo l'uso delle transizioni, del fade in e fade out. Questi effetti sfruttano il canale alfa o di trasparenza e presuppongono che le strip siano sovrapposte. La posizione delle strip nei vari canali, quindi, determina cosa viene visualizzato o meno. Quello che sta sopra copre quello che risiede sotto a meno di un valore di trasparenza. Ci sono inoltre molteplici metodi di fusione tra le strisce superiori ed inferiori e sono selezionabili dalla sidebar richiamabile col tasto N nella scheda Adjust, Compositing e campo Blend. Per far visualizzare la striscia inferiore, ad esempio per un oggetto testo, la fusione va impostata su Alpha Over, in questo caso già settata di default. Apriamo un nuovo progetto, posizioniamo il playhead al fotogramma 0 e trasciniamo una clip video nel sequencer. Cancelliamo per questo esempio la traccia audio per concentrarsi solo sulla clip video. Eseguiamo un taglio premendo K, quindi la ridimensioniamo ed andiamo a spostarla nella traccia inferiore facendola sormontare. Applichiamo una transizione selezionando la clip superiore e facendo clic destro e scegliendo Fade, Fade Out. Nella parte finale della clip verrà visualizzata una zona triangolare leggermente più scura, che mostrerà la pendenza della dissolvenza creata. Per cancellare la dissolvenza, selezionare la clip, quindi fare clic destro e scegliere Clear Fade. Ripristiniamo la transizione con CTRL più Z. È importante che la strip sottostante inizi almeno dalla partenza della transizione. Ora vediamo come modificare la lunghezza della transizione e la relativa pendenza. Selezioniamo la clip di cui vogliamo cambiare la lunghezza della transizione e posizioniamo il cursore in quella zona. Cambiamo dal menu Editor Type del Sequencer da Video Sequencer a Graph Editor. Lo possiamo fare anche con lo shortcut Shift più F6. Con Shift più F8 ripristiniamo la visualizzazione del sequencer. Essendo Shift più F6 la stessa scorciatoia per visualizzare l'Editor Type Driver, potrebbe essere necessario premere una seconda volta Shift più F6 per passare da una visualizzazione all'altra. Premiamo il tasto 0 per posizionare il playhead al centro. Individuata la zona della modifica, possiamo selezionarla e premere il tasto punto per massimizzarla. La transizione è gestita da una curva di Bézier che possiamo modificare agendo sui nodi e le relative maniglie. Intuitivamente, se selezioniamo il nodo centrale posto a sinistra e lo trasciniamo, avremo la possibilità di allungare, spostando verso sinistra, o accorciare, verso destra, la lunghezza della transizione. Abbiamo inoltre la possibilità di agire sulle maniglie del nodo per variare la pendenza della curva. L'altra modalità per applicare una transizione tra due clip, forse graficamente più pulita e chiara da interpretare, è quella di posizionare sulla stessa traccia le due strisce ed inserendo l'effetto nel mezzo. In questo esempio useremo due immagini, ma potremo usare anche altri tipi di clip. Dopo aver importato le due immagini nello stesso canale, selezioniamo prima la clip d'ingresso e in seguito, tenendo premuto il tasto Shift, la clip d'uscita, quindi dal context menu richiamabile con il tasto destro, scegliere Add Transition Cross. Ora spostando la clip andremo ad allungare o accorciare la durata della dissolvenza. La transizione è applicabile anche dal menu Add Transition Cross. Usando questo metodo di transizione però non potremo agire sul Graph Editor. Il terzo metodo per applicare una dissolvenza è quello di sovrapporre le due strisce, selezionarle nell'ordine corretto, prima quella di entrata e poi quella di uscita, e dal context menu richiamabile con il tasto destro del mouse, scegliere Add Transition Cross. Anche qui trascinando la clip superiore potremo decidere la lunghezza della transizione. Per quanto concerne le clip audio, la procedura è simile, ma non è possibile applicare la transizione tra due clip affiancate, ma solo se sovrapposte.
quindi dopo aver selezionato entrambe le strisce audio, fare clic destro e selezionare Crossfade Sound. In questo caso la sequenza di selezione è indifferente. Per modificare la durata e la pendenza della dissolvenza, agire sulle curve Bézier utilizzando il Graph Editor. Per rimuovere la transizione, selezionare la clip, quindi dal context menu richiamabile con il tasto destro del mouse, scegliere Clear Fade. Oltre alla transizione di tipo cross, abbiamo Gamma Cross e Wipe. Gamma Cross è uguale a Cross con la differenza che interviene anche sulla correzione del colore per migliorarne l'effetto visivo. Wipe invece produce un effetto di transizione di tipo Single. Modificabile dalla sidebar nella scheda Strip, FX Strip, Transition Type in Double, Iris e Clock. Possiamo inoltre agire sui parametri Direction, Blur Width ed Angle in modo molto intuitivo. Ogni campo è inoltre animabile agendo sullo strumento Animate Property, che sarà spiegato in un altro video. Se volessimo dissolvere una clip video, immagine, scena o colore dal nero o al nero, sarà sufficiente aggiungere sotto una striscia Color premendo Shift più A o dal menu Add Color. Inutile dire che potremo, cambiando colore, ottenere effetti diversi. L'ultimo metodo per ottenere una dissolvenza dal nero e al nero tra due strip è quella di posizionare una strip color sopra le clip interessate. Ed applicare una dissolvenza di tipo Fade In and Out. Anche in questo caso possiamo cambiare il colore della strip color per ottenere effetti diversi. Il context menu ci offre altre voci relative al fade, ovvero Fade in and out, fade in, fade out, from playhead to playhead. Analizziamo velocemente tutte le opzioni, anche se facilmente intuibili. Fade in and out applica una dissolvenza sia in entrata che in uscita. Fade in applica una dissolvenza solo in entrata. Fade out applica una dissolvenza solo in uscita. From playhead applica una dissolvenza dal cursore fino alla fine della clip. To playhead applica una dissolvenza dall'inizio della clip fino al cursore.